Bella raga, bella Guarda quanto non ci vediamo Eh raga, la vita, gli impegni, gli ostacoli, gli amori, tutte quelle cose Ma cosa stai dicendo? Ci sei al mio compleanno, il 29? Ti faccio sapere, ragazzi vi faccio sapere Raga, ci sta se andiamo al lago e mangiamo lì una pizza Ci sta, bella idea Però raga no, ho un impegno quel giorno Con chi? Con coso? Per quella cosa? Andiamo a mangiare fuori stasera? No raga, io ho mal di testa Allora andiamo domani No ragazzi, avrò mal di testa anche domani Raga, però adesso andiamo al Mac, dai Ci sta Mi prendi in giro No no, ci sta raga Andate che vi raggiungo dopo, eh Ragazzi io vado, ci vediamo tra nove settimane Perché così tanto, scusa? Eh ma sai com'è? Capogiri, febbre, mal di gola, mal di testa Allora vado Aspetta, ma a Ferragosto ci sei alla fine? Ferragosto... Eh ragazzi ho un impegno Eh ragazzi dovete dimmelo prima Ciao